Sabato 18 giugno alle ore 21 presso la Sala del Trono di Palazzo Patriarcale a Udine si è tenuto il concerto del Collegium Musicum Venezia. L'evento rientra all'interno del progetto Le Giornate del Tiepolo 2011, giunto alla sua terza edizione. Presente l'assessor Reitani, che ha posto l'accento sul legame tra arte pittorica e musica nel Settecento. La musica è nel Settecento una delle arti fondamentali che diventa sempre più nella gerarchia dei valori estetici centrale. Il rapporto tra arte figurativa e musica si fa sempre più stretto e il ciclo di concerti prevede incroci tra le stazioni, le tappe del Tiepolo e anche la musica che a quel tempo si suonava in quei luoghi. Quindi voi ascolterete oggi e in futuro dei programmi che sono ritagliati su misura per questa edizione, oggi con un programma che ci lascerà sentire sonorità che spaziano geograficamente dalla Venezia, dove Tiepolo era nato, alle tappe udinesi, a Würzburg e infine a Madrid, dove è morto. Il Collegium Musicum Venezia nasce nel 1987 con l'intenzione di ricreare le suggestive atmosfere della musica barocca. Al fine di riprodurre stile e sonorità tipici, vengono utilizzati strumenti d'epoca e copie fedeli. La Sala del Trono, costruita nel 1660 dal patriarca Francesco Barbaro, ospita 106 affreschi ritraenti i patriarchi aquileiesi, sostituiti da quelli attuali nel 1729, quando vi pose mano lo stesso Tiepolo. Numerosi sono stati i concerti tenuti in Italia e all'estero dal Collegium. Varie le partecipazioni a rassegne internazionali e importanti festival europei. Il programma della serata prevedeva musiche di Antonio Vivaldi, Johann Hasse, Paolo Benedetto Bellinzani, Giovanni Benedetto Platti, Giovanni Battista Sammartini, Antonio Francisco Javier José Soler e Domenico Scarlatti. Prossimi appuntamenti. Sabato 25 giugno alle ore 21 presso il Duomo di Udine si esibirà l'ensemble barocco del Conservatorio di Musica Jacopo Tomadini.